Come cambiare lingua WW2K24 ovviamente se te lo trovi nella lingua inglese, russo, tedesco, francese o spagnolo possiamo direttamente cambiare la lingua in italiano ovviamente interfaccia e sottotitoli in italiano quindi in questo caso andiamo direttamente nella sua cartella quindi nella cartella del gioco quindi in questo caso io vado direttamente dove ho installato il gioco quindi vado sul mio disco vado a prendere così la cartella del gioco eccola qua, ci clicco sopra, entro nella sua cartella fino a scendere giù fino a trovare il file steam trattino basso emo ci clicco sopra, scendo fino a giù fino a trovare il language, english, metti italian tutto piccolo una volta fatto vai su file, salva, hai salvato così il documento e chiudi qua una volta fatto non ci resta che avviare il gioco come puoi vedere una percentuale molto ridotta di individui potrebbe essere soggetta a crisi epilettica se esposta a determinati motivi o luci lampeggianti ovviamente l'interfaccia è in italiano quindi dalla lingua straniera a italiano grazie sempre al file steam memo per altri problemi commenta sotto al video e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial ciao